Tutti voi da Mamojada, lo vedete? Mi trovo nei pressi della necropoli Istevene. Ve ne voglio parlare un po' e ve la voglio mostrare. Siete curiosi? Allora io, benica di conto. Ed eccoci giunti alla Domus de Janas Istevene di Mamojada. Intanto vi descrivo l'ambiente circostante, che è bellissimo. Sembra una sorta di presepe, lo vedete? Queste tombe ipogeiche non sono altro che delle tombe che sono state scavate nella roccia, e questa ne conta 6. E queste tombe sono state ce ne sono sia pluricellulari che unicellulari, cioè venivano utilizzate per una sola sepoltura o più di una sepoltura. Questa è la tomba che ci appare nella parte più alta, arrivando al sito. Adesso io la tomba la sto costeggiando ed è proprio una sorta di presepe. Mancano le statuine, il resto è già creato dalla natura. Alberi, licheni, tanto muschio verdissimo, foglie di quercia, di roverella, sparsi ovunque, formano un bellissimo tappeto. Si alternano questi colori del verde e del marrone. Impressionante come queste piante siano state ricoperte dai licheni. Eccole le celle piccoline piccoline che si trovano proprio così incastonate nella roccia. Questa dovrebbe essere quella più articolata. Questa è la tomba più interessante perché intanto guardate, c'è come dire, questa scanalatura dove era fissata la porta. Ora ve la mostro all'interno, proverò a entrare. Guardate come scolpita. Vedete anche tutti questi cerchietti che ci sono, ve li avevo mostrati bene in una tomba che abbiamo visitato quest'estate. In questo pilastrino, proprio di fronte all'ingresso di questa tomba, c'è il protometaurina, cioè in altre parole è un toro stilizzato, visibile anche in tante altre tombe. Questo video non sa qua solo. Questa è l'ultimissima delle domus di questo complesso, è la più carina, la più simpatica vista esternamente, anche se la più importante è quella che vi ho mostrato, dove c'è il simbolo del toro. Eccola qua, guardate che graziosa. Questa è la più carina, la più originale, il più simpatico, il più grazioso tra le tombe che si trovano in questo ipogeo, in questa necropoli di Istevene di Mamojada. Venite a vederla, è facilissima da raggiungere, si trova proprio a 2 passi dalla strada, è segnalata da un cartello, e io da Mamojada vi saluto, vi do appuntamento per il prossimo sito. Ciao e a Sibirizanos!